Buongiorno a tutti, sono sempre io, Simone, il vostro animatore, e oggi vi terremo in compagnia con... Ale, benvenuti! Vieni Ale, vieni carissimo Alessandro! E io, Simo, ti ringrazio per avermi coinvolto tra le imitazioni che... Devo dire che sono delle imitazioni fantastiche, fantastiche, carissimo Simo! Non solo io, ma anche diversi personaggi, anche il nostro amico di Che Confusione, sarà perché ti amo! Vieni Angelo, Angelo, vieni un pochino qua! Non sono intonatissimo o mettessimo, nemmeno come Angelo! Non te la prendi, Ale, tranquillo perché... Cosa credi? Che anche io all'inizio ero intonato prima di iniziare a cantare Tutti noi partiamo dal basso Come per esempio te Non credo che hai imparato a recitare quando eri in pancia di tua madre che stavi nascendo Ciò lo può confermare anche il nostro amico All'Essenza Braghe Cioè non nel senso di All'Essenza Braghe Quello di Cartoon Network Il Rosso Ma colui che gli ha dato la voce Per esempio lui Il grandissimo Pierfrancesco... Sì, Francesco Pannofino Oh! Qualcuno ha fatto il mio nome? Per caso? Comunque è vero tutto ciò che dicono Angelo e Alessandro Non si nasce imparati Bisogna essere istruiti! Perdonatemi, non vi spaventate Ma è il mio personaggio Rosso Senza Braghe Quello di Cartoon Network I personaggi creati dal mitico irreprensibile David Faze! E adesso Concludiamo tutto con Ultimo Ultimo di nome di fatto ma non nel senso Penso che è Ultimo In classifica ma Ultimo delle limitazioni Che ricordi? Il Rosso Senza Braghe Quello di Cartoon Network Adesso ci manca solo che imiti qualcuno del laboratorio di Dexter Comunque ragazzi Siete tutti ufficialmente invitati nel mio cuore In particolare ragazze Un saluto dal vostro amico Nicco Niccolò Moriconi Detto Ultimo Ma non nel senso che Ultimo In classifica In classifica come ha detto Prima il Rosso O se vogliamo chiamare Francesco Pannofino E Buona giornata a tutti E buon divertimento Perdonami se ti copio le battute Siamo però E sono imitato da te In questo modo In tutto Perdonami se ti copio le battuto Perdonami se ti copi la tua Perdonami se ti copi la tua Un saluto Perdonami se ti copi la tua In questo modo Perdonami se ti copi la tua